Sveglia, sveglia, Gri! Che è successo? Che ha fatto? Tardissimo, amore! Che tardi, che hai fatto? Non ha suonato la sveglia, è tardi! Dai, dai, prepariamoci! Oh, Gri, dai, su, forza! Pensaci tu, Aria, tanto io non ci metto 2 minuti a prepararmi. Non mi devo fare trucco e parrucco, dai. Ecco, visto che non te devi fare trucco e parrucco, la vesti tu, Arietta. Dai, che sei velocissimo. Ma perché non mi sto zitto io con sta bocca? Di papà, mettiamo queste scarpe, dai. Ma come si mettono queste scarpe? Ma che gli sta a mettere le scarpe senza calzini? Li trovo. Ho capito, non li trovi. E che fai? Se non trovi le scarpe, la mandi all'asilo scalza, così. Vabbè. Papà, chi è qua, maglietta? Oh, questa è... Oh, ma ti piaceva tanto quest'estate, poi sta maglietta. E infatti, quest'estate è una cosa estiva, Gri. Ma sta corta. Sembra una ballerina disco music anni 80. Non si può guardare. Vabbè, oggi c'è il sole. E lì fuori c'è sta Babbo Natale. Dov'è questa cosa estiva? Oh, mamma mia, però. Ci penso io, va. La coroncina l'hai trovata, i calzini no. Vabbè, Pisellina, prendi da con mamma, perché a me così mi pare una principessa. Io te lo dico. Sì. Bellissimo, amore. Amore, io scappo. Senti, ti ricordi dove sta l'asilo oppure vi ritrovo al mare? Ah, ma certo che lo so dove sta l'asilo, no? Vicino al distributore lì... Beh, insomma, vicino al supermercato. Okay, ma che veramente non ti ricordi dove sta l'asilo di Aria? Ah, ma sto scherzando, ma certo che ce lo ricordiamo, dove sta l'asilo di Aria. Ma scusa, ma perché te ce l'ha portato? Cristian, io devo finire quei benedetti ultimi regali di Natale che tu non hai voluto fare con me. E poi è giovedì, mi devo allenare con Gaspare. Ah, il famoso Gaspare! Il trainatore personale! Io vado. Ciao! Ciao, Pisellino! Ciao, salutami tanto Gaspare! Ciao! Amore, ma dove va mamma? Ma da Gaspare! Da Gaspare! Da Gaspare! Amore, hai deciso? Lo so, sono indecisa perché ci sono un sacco di piatti, non so quale scegliere. Amo, veniamo sempre qua, il menù lo conosci a memoria. Prendine uno, anche perché io ho un buco stomaco che sembra olimpico. Ma la papà ce li metti, prendi sempre le stesse cose che ci mangiamo pure a casa, scusa. Per una volta potresti pure evitare di prendere i solidi spaghetti aglio e olio, no? Vabbè, io quasi quasi mi prendo l'amatriciana. Ma lo vedi che sei scontato? Ma perché io a casa non te la faccio mai? Amore, ma la matriciana che fai tu è insuperabile. Ma anche i cani se la mangiano. Senti, tu fai come ti pare. Io però mi assaggio questo. Spuma di gamberi con trifolata di funghetti all'aria marina. Ma che è? Sembra un deodorante per pescatori, mico. Ciao, Gri. Oh, ciao. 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 Tutto bene? Siete pronti? Vediamo. Sempre prima quei signori là, che sono un po' anziani, li vedo male. Secondo me non arrivano a mancare dolce. Vabbè, ci vediamo dopo, dai. Magri. Vabbè, visto che la situazione è questa, io mi faccio una bella scarpetta. Ma tu sei scemo. Buona. Maria, ma non gli dici niente. Buona. L'ho preso, poi ciabatte, scarpe, trucchi, spazzolino, dentifricio, struccante, deodorante, profumo, pigiama. Che manca? Ma non parti solo 2 giorni? Sì. Che ne so, ti sei portata via l'armadio? Puro lo struzzo. Gri, ma io sono una donna, ci devo avere tutto dietro. Scusa, si Vabbè. Sa mai. Sarà. Senti, io vado. Divertiti a pescare, in bocca al lupo. Ma che sei scemo? Ma perché che ho detto? Non si dice! Al lupo! A teatro porta sfiga! Vabbè, ma che ne sapevo io? Buona fortuna! Oddio! Oddio, Gri, che sfiga! Mazza, che sfiga! Ma senti, ma perché uno come te deve dire per fatta la curi? Rompiti una gamba! Ma che sei scema? Io con le gambe ce lavoro!
E poi mi pare un po' che sei un po' esagerato, eh. Ma non diceva a te rompiti una gamba. Se vuoi fare gli auguri a qualcuno a teatro, si dice rompiti una gamba. Bell'augurio. Senti, vabbè, però io non te lo dico. Preferisco che va male lo spettacolo che ti rompi la gamba. Allora, se vuoi, di tanta merda. Capirai, uno meglio di un altro. E poi, io dico per te, eh. Perché poi se ti rompi la gamba, Gaspare mi dà l'allena a me. Tu sei scemo, io c'ho proprio un marito scemo. No, tu hai un marito bellissimo. Sta arrivando, eh. Okay. Metti sta marmellata. Oddio, scusate ragazze, ho fatto tardissimo. Ah, allora, il vestito mio? Boh, ma non doveva prendere Francioni? Ma no, l'avrà preso Morena, sicuro. Sì, vai. Chiedi. Morena! Il vestito mio? Lo doveva prendere Francioni. Aspetta. Un perbacco. Oddio, però mi sa che non ce l'ha lui. D'accordo. Dai, tranquilla, l'ha preso lui. Sì, siamo solo tra mezzo. Sì. Dai. Ste! Il vestito mio dove sta? Ma stai a mangiare? No, vabbè. Il vestito mio dove sta? Ma come non lo sa? No, vabbè. Comunque, tu... Ciao. Regà, non ce l'ha, Francia, il vestito. L'unico che può aiutarti, Dorothy, è il grande e potente mago di Oz. Ah! Ma siete imbecilli. Ah!